giovane era il mondo e le montagne verdi ancora sulla luna macchia non era da vedervi nessuna parola su fiume o rupe retta in aria quando duri indestatosi camminò in terra solitaria diede nome ad anonimi colli e vallate beve da sorgive ancor mai assaggiate egli si chinò per guardar nel miro lago e di una corona di stelle vide il contorno vago pariangemme incastonate in argento sull'ombra del suo bel capo intento bello era il mondo e alti i monti ignoti dei potenti re che son fuggiti via da nargo frond o gondolin che sia dai mari occidentali sull'altra sponda ai tempi di durin la terra era gioconda era re su di un trono intarsiato fra saloni dal gran colonnato sul capo i soffitti d'argento sulle porte le rune del potere ed oro il pavimento di sole luna e stelle il bagliore infocato nei lampadari lucidi di cristallo molato che sempre splendidi e imponenti brillavano e che mai nubi ed ombre di notte offuscavano ivi colpiva l'incudine il martello ivi l'incisor scriveva ed oprava lo scalpello ivi forgiata la lama ed all'elsa unita ivi minator scavava e murator costruiva con fatica ivi gemme perle dopale iridescente e metallo lavorato come maglie di rete incandescente scudi e corazze asce e spade e le lance lucenti non erano rade il popolo di durin mai non si stancava sotto la montagna la musica suonava fremevano le arpe cantavano i menestrelli e le trombe squillavano i cancelli il mondo è grigio e le montagne anziane nelle fucine le fredde ceneri sono del fuoco ricordo lontano nessun arpa vibrante nessun ritmo di martelli regna l'oscurità su miniere e castelli sulla tomba di durin incombe fosca l'ombra a moria a casa d'um ma ancora appaiono le stelle morenti nel mio lago oscuro e senza venti là giace in abissi d'acque di durin la corona lì si risveglierà quando sarà giunta l'ora